Questo è il giorno che salgono le nebbie dal fiume della bella città, in mezzo a prati e colline, e la sfumano come un ricordo. I vapori confondono ogni verde, ma ancora le donne dai vivi colori vi camminano. Vanno nella bianca penombra sorridenti, per strada può accadere ogni cosa. Può accadere che l'aria ubriachi. Il mattino si sarà spalancato in un largo silenzio, attutendo ogni voce. Persino il pezzente, che non ha una città né una casa, l'avrà respirato, come aspira il bicchiere di grappa a digiuno. Vale la pena aver fame o essere stato tradito dalla bocca più dolce, pur di riuscire a quel cielo, ritrovando al respiro i ricordi più lievi. Ogni via, ogni spigolo schietto di casa nella nebbia conserva un antico tremore. Chi lo sente non può abbandonarsi, non può abbandonare la sua ebbrezza tranquilla, composta di cose dalla vita pregnante, scoperte a riscontro d'una casa, d'un albero, d'un pensiero improvviso. Anche i grossi cavalli che saranno passati tra la nebbia nell'alba parleranno da allora. O magari un ragazzo scappato di casa torna proprio quest'oggi, che sale la nebbia sopra il fiume e dimentica tutta la vita, le miserie, la fame e le fedi tradite, per fermarsi su un angolo, bevendo il mattino. Vale la pena tornare, magari diverso.